Ti avranno raccontato cos'è il ciclo dell'acqua, evapora il vento in cielo, poi scende come pioggia. Scende, scende e scorre verso il mare, scende, scende e niente la può fermare. Di certo è tutto vero, ma c'è qualche frullo, se non cambiamo, si va verso il disastro, sale sale la fretta di cambiare, sale sale non posso più aspettare.